William Kentridge aveva pensato alla possibilità di abbellire gli argini del Tevere più di 10 anni fa, poi seguirono lunghe fasi di incertezze, prima di riuscire a trovare il bandolo della matassa e a concepire un gigantesco fregio, sviluppato dopo una serie di workshop tenuti negli ultimi 4 anni. Ora finalmente ci siamo, e in una fredda mattinata di pioggia sono cominciati ufficialmente i lavori di realizzazione di Triumphs and Laments, la grande opera site-specific firmata William Kentridge, pronta a sorgere in Piazza Tevere tra Ponte Mazzini e Ponte Sisto. Riuscire a riqualificare, a far vivere il nostro fiume attraverso la cultura è sicuramente uno dei modi migliori per vivere un fiume che troppo spesso è ai margini della nostra città, nonostante l'attraversa nel proprio centro. Tutti hanno a disposizione la città, si muovono nella città e se noi facciamo regali straordinari come questo che ci ha fatto William Kentridge, possono anche imparare ad amare l'arte e poi dopo entrarci in quel museo. Cioè, questa tecnica che voi vedete utilizzata oggi da William Kentridge è stata inventata da Christine Jones nel 2005, quando ha fatto un grande allestimento che si chiamava Solstizio d'estate, nel quale, attingendo a un'iconografia storica relativa alla lupa capitolina, aveva realizzato un corteo di lupe meraviglioso su questa stessa parete. Un soggetto che esplora le tensioni che hanno animato la storia della città di Roma dalle origini ad oggi e che verrà inaugurato il prossimo 21 aprile con un evento teatrale musicale gratuito concepito con il musicista Philip Miller. E faremo parte di questo grande evento inaugurando al Macro una mostra proprio di Kentridge, sui bozzetti preparatori, gli inediti e la storia di tutto questo percorso. Ovviamente continuano tutte le operazioni di derattizzazione per garantire che sia un luogo salubre, e siamo certi che saranno tantissimi visitatori. Sono anche certo che i nostri operai faranno a gara per venire qui a lavorare, a dare una mano, perché sarà per loro molto piacevole poterlo fare.